Sapete qual è il toponimo di questa frazione di San Valentino in Abruzzo Citeriore? Frainibble. Che vuol dire? Frainibbio, ci sono diverse teorie che stanno all'origine del termine frainibbio. C'è la prima che dicono che in anni addietro c'era un frate di nome Nibble. Poi praticamente ce ne sta una un po' più, diciamo, appoggiata dagli abitanti di questa contrada, che i Nibbi in dialetto sono i ginepri, ed era una contrada che è circondata da questi ginepri, quindi praticamente questa è la teoria un po' più condivisa dagli altri. E ci stanno, ce n'è una terza, che praticamente dicono fra i Nibbi, in dialetto sta per definire tra nuvole, e che dico era una contrada fra queste, fra le nuvole, questa è la tecnica. Allora, questa, il nome è Frainibble o Frainibbi in dialetto, e l'origine del nome è un po' curiosa, perché c'è una cosa che, diciamo, una derivazione di tipo popolare che dice che deriverebbe da un certo fra ginepro, però è praticamente insostenibile a livello, diciamo, di storico e linguistico. Ci sono le ipotesi più, diciamo, probabili, insomma, che Frainibble deriva in realtà nel dialetto antico, le nuvole, soprattutto le nuvole basse della nebbia, si chiamano le nebbla, no? Quindi, siccome questo è un punto in cui facilmente passa la nebbia, quindi probabilmente deriva da Frainibble, cioè tra le nuvole, insomma, no? Oppure una cosa ancora, una cosa che ho cercato io, ma che penso possa avere anche un fondamento, deriva da fraine. Le fraine erano dei campi coltivati con varie sementi per gli animali. Questa è l'ipotesi più diciamo, plausibile. A me raccontava mio nonno, c'aveva uno zio che lui dormiva di solito nel fienile, e era giovane, non stava sposato. Un giorno passa un frate, che all'epoca i frati cercatani, che cercava le mosche. Era la sera, notte, ha chiesto alloggio e si è addormentato vicino a suo zio che dormiva al fienile. Purtroppo la mattina suo zio ha chiamato il suo frate, dice padre, non rispondeva, era morto. La notte sarebbe morto quel frate, si chiamava frate Annibale. E allora in seguito a quello, detto alla paesana, Frainibble.